solamini popule meus, cito veniet salus tua, quarem errore consumeris, quia innovabit te dolor, salvabo te. Ringraziamo Dio per la sua misericordia, ha fatto prodigi a salvezza dell'uomo. Celebrate il Signore perché è buono, perché eterna è la sua misericordia. Lo dicano i riscattati del Signore, che li liberò dalla mano del nemico. E radunò da tutti i paesi, dall'Oriente e dall'Occidente, dal Settentrione e dal Mezzogiorno. Vagavano nel deserto, nella steppa, non trovavano il cammino per una città dove abitare. Erano affamati e assetati, veniva meno la loro vita. Nell'angoscia gridarono al Signore, ed Egli li liberò dalle loro angustie. Condusse sulla via retta perché camminassero verso una città dove abitare. Ringrazino Dio per la sua misericordia, ha fatto prodigi a salvezza dell'uomo.
poiché sazio il desiderio dell'assetato e l'affamato ricolmò di beni. Abitavano nelle tenebre e nell'ombra di morte, prigionieri della miseria e dei ceppi, perché si erano ribellati alla parola di Dio e avevano disprezzato il disegno dell'Altissimo. Egli piegò il loro cuore sotto le sventure, cadevano e nessuno li aiutava. Nell'angoscia gridarono al Signore, ed Egli li liberò dalle loro angustie. Fece uscire dalle tenebre dall'ombra di morte, spezzò le loro catene. Ringrazino Dio per la sua misericordia, ha fatto prodigi a salvezza dell'uomo. Perché ha infranto le porte di bronzo e ha spezzato le sbarre di ferro. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio e ora è sempre, nei secoli dei secoli. Ringraziamo Dio per la sua misericordia, ha fatto prodigi a salvezza dell'uomo. Abbiamo veduto, Dio, le tue opere, le meraviglie che hai fatto per noi. Molti per la loro iniqua condotta, vivano per i loro misfatti, rifiutavano ogni nutrimento, e già toccavano le soglie della morte. Nell'angoscia gridarono al Signore. Mandò la sua parola e li fece guarire, li salvò dalla distruzione. Grazino Dio per la sua misericordia, ha fatto prodigi a salvezza dell'uomo. Offrano a Lui sacrifici di lode, narrino con giubileo le sue opere. Coloro che solcavano il mare sulle navi o commerciavano sulle grandi acque, videro le opere del Signore, poi prodigi nel mare profondo. Egli parlò e fece lavare un vento burrascoso e sollevò i suoi flutti. Salivano fino al cielo, scendevano negli abissi, la loro anima languiva nell'affanno. Ondeggiavano e barcollavano come ubriachi, tutta la loro perizia era svanita. Nell'angoscia gridarono al Signore, ed Egli li liberò dalle loro angustie. Ridusse la tempesta alla calma, tracquero i flutti del mare, si rallegrarono nel vedere la bonaccia, ed Egli li condusse al porto sospirato. Ringrazino Dio per la sua misericordia, ha fatto prodigi a salvezza dell'uomo. Lo esultino nell'assemblea del popolo, lo lodino nel consesso degli anziani. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio e ora è sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Abbiamo veduto, Dio, le tue opere che hai fatto per noi. Giusti vedano le opere di Dio, ne gioiscano e comprendano il suo amore. Tu sei fiumi a deserto, a luoghi aridi le fonti d'acqua e la terra fertile a palude per la malizia dei suoi abitanti. Ma poi cambiò il deserto in lago e la terra arida in sorgenti d'acqua, la fece dimorare gli affamati ed essi fondarono una città dove abitare. Seminarono campi e piantarono vigne, e ne raccolsero frutti abbondanti.
benedisse e si moltiplicarono, non lasciò diminuire il loro bestiame. Ma poi, ridotti a pochi, furono abbattuti, perché oppressi dalle sventure e dal dolore. Colui che getta il disprezzo sui potenti, fece vagare in un deserto senza strade. Ma risollevò il povero dalla miseria e rese le famiglie numerose come greggi. Vedono i giusti e ne gioiscono, e ogni iniquo chiude la sua bocca. Che saggio osservi queste cose e comprenderà la bontà del Signore. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. I giusti vedano le opere di Dio, ne gioiscano e comprendano il suo amore. Alzate la testa e guardate. La vostra liberazione è vicina. Dal libro del profeta Isaia. La terra è bella, rovesciato è nebo. I loro simulacri sono per gli animali e le bestie, caricati come fardelli, come peso sfibrante. Sono rovesciati e sono a terra insieme. Non hanno potuto salvare chi li portava, ed essi stessi se ne vanno in schiavitù. Ascoltatemi, casa di Giacobbe, e voi tutti superstiti della casa di Israele. Voi portati da me fin dal seno materno, sorretti fin dalla nascita. Fino alla vostra vecchiaia io sarò sempre lo stesso. Io vi porterò fino alla canizie. Come ho già fatto, così io vi sosterrò, vi porterò e vi salverò. A chi mi paragonate e mi assomigliate? A chi mi confrontate quasi fossimo simili? Traggono l'oro dal sacchetto e pesano l'argento con la bilancia. Pagano un orefice perché faccia un Dio e poi venerano e adorano. Lo sollevano sulle spalle e lo portano, poi lo ripongono sulla sua base e sta fermo. Non si muove più dal suo posto. Ognuno lo invoca ma non risponde, non libera nessuno dalla sua angoscia. Ricordatevelo e agite da uomini, rifletteteci, o prevaricatori. Ricordatevi i fatti del tempo antico, perché io sono Dio e non ce n'è altri. Sono Dio, nulla è uguale a me. Io dal principio annunzio la fine, e molto prima quanto non è stato ancora compiuto. Io che dico, il mio piano resta valido, io compirò ogni mia volontà. Io chiamo dall'Oriente l'uccello da preda, da una terra lontana l'uomo dei miei disegni. Così ho parlato e così avverrà. L'ho progettato, così farò. Ascoltatemi, voi che vi perdete di coraggio, che siete lontani dalla giustizia. Faccio avvicinare la mia giustizia, non è lontana. La mia salvezza non tarderà. Io dispenserò in Sion la salvezza a Israele, oggetto della mia gloria. Ascoltatemi,
voi che vi perdete di coraggio e siete lontani dalla giustizia. Io dispenserò in Sion la salvezza a Israele, oggetto della mia gloria. Faccio avvicinare la mia giustizia, non è lontana la mia salvezza, non tarderà. Io dispenserò in Sion la mia salvezza a Israele, oggetto della mia gloria. Dalla lettera a Dionieto. Nessun uomo in verità ha mai visto Dio, né lo ha fatto conoscere, ma egli stesso si è rivelato. E si è rivelato nella fede, alla quale soltanto è concesso di vedere Dio. Infatti Dio, Signore e Creatore dell'universo, colui che ha dato origine ad ogni cosa e tutto ha disposto secondo un ordine, non solo ama gli uomini, ma anche e anche l'onanime. Ed egli fu sempre così, lo è ancora e lo sarà, amorevole, buono, tollerante, fedele. Lui solo è davvero buono. E avendo egli concepito nel cuore un disegno grande e ineffabile, lo comunica al solo suo figlio. Per tutto il tempo, dunque, in cui conservava e custodiva nel mistero il suo piano sapiente, sembrava che ci trascurasse e non si desse pensiero di noi. Ma quando per mezzo del suo figlio prediletto rivelò e rese noto ciò che era stato preparato dall'inizio, tutto insieme egli ci offrì, godere dei suoi benefici e contemplarli e capirli. Chi di noi si sarebbe aspettato tutti questi favori? Dopo aver tutto disposto dentro di sé assieme al figlio, permise che noi fino al tempo anzidetto rimanessimo in balia di istinti disordinati e fossimo trascinati fuori dalla retta via, dai piaceri e dalle cupidigie, seguendo il nostro arbitrio. Certamente non si compiaceva dei nostri peccati, ma li sopportava. Neppure poteva approvare quel tempo di iniquità, ma preparava l'era attuale di giustizia, perché, riconoscendoci in quel tempo chiaramente indegni della vita a motivo delle nostre opere, ne diventassimo degni in forza della sua misericordia, e perché dopo aver mostrato la nostra impossibilità di entrare con le nostre forze nel suo regno, ne diventassimo capaci per la sua potenza. Quando poi giunse al colmo la nostra ingiustizia e fu ormai chiaro che le sovrastava come mercede solo la punizione e la morte, ed era arrivato al tempo prestabilito da Dio per rivelare il suo amore e la sua potenza. O immensa bontà e amore di Dio! Egli non ci prese in odio, né ci respinse, né ci si vendicò. Anzi, ci sopportò con pazienza. Nella sua misericordia prese sopra di sé i nostri peccati. Diede spontaneamente il suo figlio come prezzo del nostro riscatto. Il santo per gli empi, l'innocente per i malvagi, il giusto per gli iniqui, l'incorruttibile per i corruttibili, l'immortale per i mortali. Che cosa avrebbe potuto cancellare le nostre colpe se non la sua giustizia? Come avremmo potuto noi, traviati ed empi,
ritrovare la giustizia se non nel Figlio unico di Dio? O dolce scambio, o ineffabile creazione, o imprevedibile ricchezza di benefici. Ingiustizia di molti veniva perdonata per un solo giusto, e la giustizia di uno solo toglieva l'impietà di molti. Nessun altro c'è salvezza, non vi è altro nome sotto il cielo nel quale possiamo essere salvati. Il suo nome è consigliere ammirabile, Dio forte, padre del mondo che viene, principe della pace. Non vi è altro nome sotto il cielo nel quale possiamo essere salvati. Dio verrà dall'alto e splenderà come il sole. Invoco con tutto il cuore, Signore, rispondimi. Io ti chiamo, salvami, e seguirò i tuoi insegnamenti. Precedo l'aurora e grido aiuto, spero sulla tua parola. Gli occhi prevengono le veglie della notte, per meditare sulle tue promesse. Ascolta la mia voce secondo la tua grazia. Signore, fammi vivere secondo il tuo giudizio. A tradimento mi assediano i miei persecutori, sono lontani dalla tua legge. Ma tu, Signore, sei vicino, i tuoi precetti sono veri. Da tempo conosco le tue testimonianze, che hai stabilite per sempre. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio, e ora è sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Dio verrà dall'alto e splenderà come il sole. O cieli, stilate rugiada, le nubi piovano il giusto, si apra la terra e germogli il Salvatore. Dio dei padri, Signore di misericordia, che tutto hai creato con la tua parola, santità e giustizia, e pronunzi giudizi con animo retto. Dammi la sapienza che siede accanto alle ritrovo, e non mi escludere dal numero dei tuoi figli. Perché io sono tuo servo e figlio della tua ancella, breve, incapace di comprendere la giustizia e le leggi. Anche un capretto tra gli uomini, ricorda la tua sapienza, sarebbe stimato nulla. Con te la sapienza che conosce le tue opere, che era presente quando creavi il mondo.
Essa tutto conosce, tutto comprende, mi guiderà con prudenza nelle mie azioni e mi progetterà con la sua gloria. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Cieli ristillate rugiada, le nubi piovano e giusto, si apre la terra e germogli il Salvatore. Preparati, o popolo, a incontrare il Signore, egli viene. Lodate il Signore, popoli tutti, voi tutte nazioni, dategli gloria, perché forte è il suo amore per noi. E la fedeltà del Signore dura in eterno. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, e i secoli dei secoli. Amen. Preparati, o popolo, a incontrare il Signore, egli viene. È ormai tempo di svegliarvi dal sonno, perché la nostra salvezza è più vicina ora di quando diventammo credenti. La notte è avanzata, il giorno è vicino. Gettiamo via perciò le opere delle tenebre e indossiamo le armi della luce. Gerusalemme, città di Dio, su di te sorgerà il Signore. Gerusalemme, città di Dio, su di te sorgerà il Signore. In te apparirà la sua gloria. Su di te sorgerà il Signore. Vigilate, il Signore nostro è vicino. Benedetto il Signore Dio di Israele.